Buonasera a tutti, ritorna alla Golparade, ritorna sempre in diretta, live dal Parpol, in Piazza dell'Erbe, ritorna Simone con due novità, la prima ovviamente Stefano Sommariva che lancerà la numero uno, la seconda Simone la lascia a te. Sì perché un altro amico ha deciso di sposare il nostro progetto della Golparade e quindi da oggi chi vincerà la prima posizione oltre all'aperitivo qui al Parpol avrà anche un taglio di capelli presso il parrucchiere unisex reverse Gigi Lovacquinto. Cominciamo con il gol, non è tanto il gol di Ferrara quanto l'assist di Di Pietro, ecco la quinta posizione. Allora iniziamo in quinta posizione, Hola, I'm in love. I'm in love, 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 I'm in love. Ai piedi del podio all'interno destro di Rosati nella vittoria della Riva Rolese. Quinta posizione, canzone tratta dall'ultimo album di Fabri Fibra, Guerra e Pace, Ring Ring. Ring Ring, come a lotta libera nel Ring Ring. Oggi ho casa libera Ring Ring. Gradino più basso del podio, la grande botta da fuori di Rossin del San Cipriano. Medaglia di bronzo a una delle canzoni più suonate nei club di tutta Italia, Tugiano Cramp. Piazza d'Onore per la punizione che toglie le ragnatele dall'incrocio di Dean Porzano del Val di Vara. In seconda posizione ritornano i Play Project dopo il successo di musica. Questa è la loro Back in My Life. Le note di Dead Power di Justin Bieber con Will.i.am accompagnano il volo d'Angelo di Mereu. Grazie a tutti.